Perché c'è credo, o forse per decenza, che partecipazione certo è libertà, ma è pure l'esistenza. E non ho scudi per proteggermi, né armi per difendermi, né caschi per nascondermi, o santi a cui rivolgermi, io ho solo questa lingua in bocca, e forse un mezzo sogno in tasca, e molti, molti errori brutti, io però li pago tutti. Fatece largo che passa il cortello, e se riempiono le strade, via Merulana... Le signore sono pregate di levare il rossetto prima di chiudere la scheda con le labbra. Qualsiasi macchia di rossetto potrebbe invalidare la scheda. Signore, per cortesia, togliere il rossetto. Da come dice la questura. E le parole, sì lo so, lo so sempre quello. Mi è uscito il suo cuore a me, mi sembrano più belle. Scuola e lavoro che temi originali, se non per quella vecchia idea, da essere tutti uguali, senza scudi per proteggermi, né armi per difendermi, né caschi per nascondermi, o santi a cui rivolgermi, con solo questa lingua in bocca, e seri tanti.